In questa lezione affronteremo il tema della luce nell'arte. Durante il Medioevo e nel Rinascimento la luce era legata per esempio alla figura di Dio, mentre nelle epoche successive si darà valore alla luce come elemento naturale. Pensate ad esempio alla pittura dei macchiaioli, agli impressionisti e poi a tutta l'arte contemporanea in cui la luce assumerà valori sempre nuovi. Se siete interessati alla lezione integrale potete richiederla nel primo link in descrizione. La luce nell'arte è un tema appunto che è stato affrontato da tutti gli artisti, il problema dei rapporti della luce, come colpisce gli oggetti, le cose, e vedremo come la luce abbia avuto significati prima simbolici e poi sia passata a essere una rappresentazione più naturalistica, a seconda, diciamo, dei vari artisti, a seconda delle varie epoche. Pensate per esempio anche a un'opera come questa, non so se siete mai stati a Roma o se avete visitato il Pantheon, fu costruito nel 128 d.C. e qui c'è un fascio di luce che penetra dall'oculo. Il tempio, lo sapete, il Pantheon è dedicato a tutti gli dei, a tutte le divinità e c'è questo collegamento, un po' come era anche nell'arte greca, dove non c'era un soffitto chiuso nel tempio, era aperto, no? Per permettere il contatto, diciamo, tra la divinità, gli dei del cielo e l'uomo sulla terra. Ecco che anche nel Pantheon di Roma, dedicato a tutte le divinità, c'è questo oculo che lascia filtrare la luce. La luce crea una potente suggestione visiva e irrompe proprio all'interno del vano a pianta centrale. E da questa cupola crea un effetto di una presenza veramente divina. Guardiamo per esempio di nuovo appunto le cattedrali, perché abbiamo detto che la luce gioca un ruolo importantissimo, soprattutto per esempio anche quando la filosofia scolastica apprezzerà moltissimo il valore della luce. Ci sarà per esempio anche un filosofo come Grossatesta che vede Dio come un'espansione di luce e non a caso è il periodo, Grossatesta siamo nel XIII secolo e considerate è il periodo appunto il 1200, no? Quando vengono costruite queste grandi cattedrali e il rosone non a caso è proprio un'espansione di luce a partire da un punto. Un punto, pensate che anche Sant'Agostino, per esempio, aveva parlato del valore della luce, ma non solo, anche per esempio Plotino parlava dell'origine dell'uno, l'origine dell'uno di un'entità superiore che identifica proprio con la luce. Poi parlava dello spirito che identifica con il sole e dell'anima che identificava con la luna. Quindi questa espansione dall'uno, non a caso, vi invito a vedere i rosoni, hanno sempre un punto centrale e da questo punto centrale poi si dipartono a raggiera, varie simbologie ci sono, ma insomma si riparte e si espande questo punto luminoso di luce, e la luce è un mezzo per capire il divino. E non a caso le cattedrali, lo sapete bene, sono orientate perfettamente secondo un asse ovest-est, si va verso l'altare è a est, si va verso la luce dove sorge il sole e quindi di solito la facciata invece è posta a ovest. Guardate per esempio questa cattedrale di Bari durante il solstizio d'estate e vedete, vi rendete conto come la cattedrale proietta questo fascio di luce proprio per dare questo senso di divino. E non a caso studi astronomici, scientifici, anche per le capacità dell'epoca, riuscivano a calcolare perfettamente anche come la luce riuscisse a penetrare all'interno della chiesa, del luogo sacro, per inondare di luce e far riflettere, brillare d'oro, pensate anche le pale d'altare, a volte ci sono all'interno, no? Perché si usava per esempio anche il fondo oro? Perché il simbolo proprio lo vedremo appunto di luce. Guardate, la cattedrale di Bari durante il solstizio e va a colpire proprio con il rosone, va a colpire proprio il pavimento in quel punto centrale, è qualcosa veramente di spettacolare. Sembra davvero che l'umano e il divino entrino in contatto e vi renderete conto il valore della luce, per esempio, in un'opera come questa del Beato Angelico, perché qui trovate il paradiso, la porta del paradiso, gli angeli si stanno incamminando
persone, vedete, vengano accompagnate. San Francesco e San Domenico sono i primi a essere salvati. Vedete questi come vivono in accordo, in armonia, si tengono per mano e qui tutto è ordinato, tutto in equilibrio e questa grande luce che abbaglia. Una luce, vedete, raggi incisi che fanno penetrare la luce abbagliante che è simbolo, vi dicevo, di questo divino. Non a caso hanno tutti l'aureola, questi personaggi, aureole dorate. Ancora prima, però, devo dire, dei fiamminghe di Jan van Eyck e di altri autori, Roger van der Weyden e altri autori, Masaccio fa questo capolavoro, fa queste ombre che sono il simbolo proprio di essere approdati in terra, sulla terra dove c'è a questo punto un cielo naturale e vi invito a vedere un particolare. L'angelo li sta cacciando dal paradiso terrestre. Dopo la colpa, Eva è completamente disperata, stravolta e è sorprendente il fatto che nel 400, 1424-28, lavora Masaccio al Carmine, cioè non ci fosse vergogna a rappresentare un corpo nudo che viene mostrato senza censure. Considerate, sarà nell'epoca successiva che verranno coperte poi con delle foglie, ma all'epoca in cui fu fatto non ci furono censure e dimostra proprio la dignità dell'uomo. Questo è il periodo proprio dell'umanesimo, il valore dell'uomo, l'uomo che comunque nella sua disperazione ha la sua dignità, viene cacciato, proietta le ombre, si sta incamminando in un mondo desolato e quello che sorprende, vi invito a vedere il fascio di luce che esce dal paradiso. Non è più un fascio di luce, è un fascio nero.